Sì, c'è una cura di piedola! Vieni a scopo! Vieni a scopo! Vieni a scopo! DZIĄDZIĄCĄŇ SĞLUJĄDZIĄCĄ SĄPWJĄCĄ JĄCĄKĄ JĄCĄCĄ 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 DOKUMENTĘ DržkjĄCĄ KĄFIĄCĄ NIEBREđđĄ I KĄCĄ EČĄCĄ Grazie a tutti. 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 Yeah. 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 a me ti senti l'acqua ... ... ... ... ... Sì, sono davanti Ciao noc Ciao noc Ciao noc Ciao Ciao noc Ma ti sono più tanti Oggi troppo usi Pienkina Cekai, cekai per me Suita Suita Tore Non lo soffi Non lo soffi No, non lo soffi Ma non è proprio Non lo soffi Non lo soffi Non lo soffi oicchie oicchie sasera 2 puro guadagnolo uff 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 dobra uff Grazie a tutti.